Nel novantesimo genetriaco a Ennio Vetuschi, fondatore nell'aura di un giovanile entusiasmo. L'ideatore, il padre, la persona che ha fatto nascere nel 1948 e ha aiutato a crescere una delle realtà culturali musicali più importanti dell'Abruzzo. Ed è stata proprio la sua creatura, la corale Giuseppe Verdi di Teramo, ad organizzare un'iniziativa per festeggiare i 90 anni del maestro Ennio Vetuschi. In tanti hanno voluto partecipare alla festa organizzata sabato nell'aula magna del liceo delfico di Teramo. Tanti gli amici, musicisti, ex alunni diventati cantanti lirici professionisti che hanno voluto così rendere omaggio al grande maestro Vetuschi. Tanti gli amici, musicisti, ex alunni diventati cantanti lirici professionisti, ex alunni diventati cantanti lirici professionisti. Grazie a tutti i colori storisti vecchi e nuovi. Tanti auguri a te, tanti auguri maestro, tanti auguri a te.